Prescrita per esempio il metodo di stendere i telefonini. Grazie. Signore e signori, buonasera dal Coro Dame della Ville d'Ost e dalla sua direttrice, la maestra Barbara Grimaud. Con il primo canto vogliamo farvi fare un viaggio nella magica Istria, terra di confine, dove all'orizzonte terra e mare si confondono e dove la commistione di popoli e culture rende unico e affascinante questo luogo. Oggi è crocevia di tre stati, Slovenia, Croazia e Italia. E come tutte le terre di confine, l'Istria ha conosciuto nella sua lunga storia invasioni e trasmigrazioni, offrendo una ricchissima tradizione orale di canti. Il canto che vi presentiamo questa sera, L'ace è il mio amor, è proprio uno di questi. Il giovane compositore sloveno Ambroz Čopi, più volte premiato per le sue composizioni, fa rivivere un'antica melodia istriota, la storia romantica e delicata di un giovane che non vede l'ora di raggiungere il suo amore alla fontana. Nota per la giuria, il brano sarà eseguito in La maggiore. Volare al braccio, volare al braccio.
testo dell'omonima poesia scritta dalla poetessa Teresa Charles e messo in musica dal maestro Teresio Colombotto. Brano dal carattere vivace e spensierato, da ritmo incalzante e decisivo, si allenta in un morbido accordo minore sul più tenero degli uccellini, il piccolo passerotto, per poi riprendersi e riaffermarsi con la declamazione vigorosa di uno dei più inquietanti volatili, il corvo. La melodia è costruita sul continuo gioco di rimandi tra la voce centrale protagonista che propone il testo e le altre due che completano il discorso musicale in delicata risposta e ne fanno un eco. Del canto popolare Ninetta, probabilmente risalente al XII-XIII secolo, ne esistono numerose varianti, dal titoli più diversi, ma tutte raccontano la vicenda di una giovane donna, la più bella di tre zitelle, che intraprende il suo viaggio per mare e durante il suo navigar perde l'anello. Chiede allora a un pescatore di recuperarle il prezioso oggetto, il quale, per ricompensa, non chiede né zecchini d'oro né borsa ricamata, ma solo un bacio della giovane donna. Questo è un canto diffusissimo, presente nella tradizione orale di varie regioni, dal nord al sud. È pervaso da un'atmosfera onirica e densa di simbolismi. Il tema è quello dell'iniziazione all'amore, simboleggiata dalla caduta in mare dell'anello. Le diverse versioni presentano esiti altrettanto differenziati, proprio come nella vita. L'elaborazione del maestro Emil Cossetto, importante compositore e direttore di coro, che vi presentiamo questa sera, ne sottolinea i momenti salienti, variando spesso ritmo e atmosfera, ma sempre pervasa da raffinate concatenazioni armoniche che ne impreziosiscono l'impianto originale. Nota per la giuria, il brano sarà eseguito in fa diesis. Nella letta scola,
io voglio solo un bacio, se tu me lo vuoi. Présenté par le chœur est Jean Petit, une chanson populaire et une comptine occitane. Il en existe une version en français, en breton, en occitan et en catalan. D'après quelques études, cette chanson-jeu était chantée dans toute la chaîne pyrénéenne et sa popularité atteignit plus que la côte atlantique. Sur le modèle analogue à la chanson Alouette, les paroles de la chanson parlent d'une personne nommée Jean Petit, qui danse avec ses différentes parties de son corps. À chaque nouveau couplet, une nouvelle partie du corps est ajoutée et les précédentes étant reprises, le doigt, le pied, le bras et la main. Il existe même une chorégraphie où le danseur commence par se tenir par la main et former une ronde, puis se sépare et frappe le sol avec la partie du corps annoncée par le texte. Le rythme élevé et le caractère répétitif rendent la danse entraînante. Un ralenti anche de chaque couplet permet une petite pause. Nous vous présentons la version élaborée par Marco Crestani.